Per noi assolutamente no, in orario normalmente. Noi ci hanno accettato come avevamo l'appuntamento, non c'è stato problema. Manco sul mio reparto era tutto normale, era la dottoressa, era normale, era in nefrologia, era tutto normale. Il venerdì nero della sanità nella Marca non ha lasciato il segno. L'adesione allo sciopero nazionale di medici, veterinari e dirigenti sanitari si è fermata sotto il 9%. I disagi negli ospedali dell'ULSS 2 sono stati ridotti al minimo. Ciò non significa che molti camici bianchi non condividano le ragioni della protesta per chiedere alla sanità pubblica condizioni finanziarie e di lavoro che le consentano di continuare a svolgere il ruolo di difesa della salute dei cittadini. Il blocco del nostro contratto da 10 anni, dal definanziamento del servizio sanitario nazionale, dalla privatizzazione crescente del sistema pubblico, ma mancanza di giovani medici all'interno degli ospedali. Il Veneto rimane orgogliosamente una terra d'eccellenza anche nel campo della sanità, ma denunciano i medici che hanno manifestato a Padova. Dopo 15 anni di tagli a livello nazionale, la situazione sta diventando difficile anche qui. Il sistema sanitario del Veneto è sicuramente classificato come d'eccellenza. Peccato che abbia avuto una perdita in questi ultimi anni di 1.300 medici su 7.000 che lavorano a livello degli ospedali. I buchi di organico sono stati coperti attraverso prestazioni aggiuntive chiesti sempre ai medici che sono rimasti. A un certo punto questo sistema si spezza. In un periodo in cui si parla di reddito di cittadinanza abbiamo delle persone, in Veneto sono 350.000, che rinunciano a curarsi e questo secondo noi è molto grave.